Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri caro Boris, tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri caro Boris, tanti auguri a te. È il suo compleanno? Non lo sai che bisogna cantare tanti auguri due volte per eliminare Germi?